innocenti. Ho sfidato la legge ed essa ha vinto. Ora sono le vere innocenti. Come vorrei che questo viaggio non finisse mai. Perché sarò giustiziato appena scendo. Ok, Rospo, gira la manopola fino a trovare una scritta che possa fermare quell'autobus. Prossima. Avanti. Oh, che barba. Oh. Dio, pirlo. Perbacco ubriaco. Ma guarda un po' che roba. Homer, che diamine stai facendo? Mamma, non posso mandarti in prigione, ti voglio troppo bene. Chi è il macio al volante? Mio figlio Homer, ecco chi è. Che bellino. Oh, non è un amore? È un bel fustacchione. Dio, la smetta, la prego. Statemi bene, sono certo che tornerete in prigione da sole. Senz'altro. Sei grande, alito di ciambella. Sei come il figlio che non ho mai ucciso. Mamma, ti nasconderò dove non viene mai nessuno. In un Luna Park della Disney. Oh. No! Tu! Homer, scendi adesso e nessuno saprà che sei coinvolto. No, sei mia madre e non voglio perderti. Se rimarrai qui, abbandonerai la tua famiglia come io ho fatto con te. Già, la cosa mi ha scombussolato parecchio, ma non ti lascerò mai. Vedo che hai fatto la tua scelta. Ti voglio bene, Homer. Che chiappe! Rovi! Oterni! Ortiche! Spine! Nonna Madama! Nonna Madama! Qui è Madama! Sarebbe davvero psichedelico se girassi quel bus strafatto e continuassi a sgommare on the road verso il nostro sole a scacchi. Non ho capito un accidente, ma io non giro. Secondo me, Piccere, il solo modo per scendere da questa montagna è dentro una bara o una funicolare. Che ne dici di una mongolfiera? Tat sit, Giulio Verne.